Ma ieri fui chiamata dal compare perché sono istruita e alletterata. Ho fatto la seconda alimentare e sono scritturale a patentata. La figlia Menechella si sposa e si marita, perciò per nostra usanza, secondo la crianza, si deve far l'apprezzo della dote e io ne accombinai la giusta nota. 2 matarazze di lana cardata, 8 lenzuola di tela bagnata, 7 camicie, 3 vesti a campana, 4 polacche e una bella sottana, 3 sciuttapanna di tela di lina, 6 fazzolette, una brocca e un catino e un rilorgio che fa cucù. La capezza per luciuccia, 6 cucchiare e un setaccia, 10 piatti vere coccia, 2 piccioni e un gallinaccia. Di tale elenca scopa matrimonio, in fede sottoscrive Cicca Antonia. Il parentato del promesso sposa a tale elenco fece una tempesta, strillando che correte migragnosa. Ci arretiriamo in segno di protesta, il giovane è perfetto, bifolca rifinita, ne trova una carretta di donna da marito. Ma io che sono sempre un po' impulsiva, gridai silenzio, un'altra elenco scrive. Una boccuccia di fravola rossa che se ti bacia t'ammazza la scossa, e quell'intreccia pesante pesante che se li scioglie dall'armanda, e quelli in mano che sera e mattina fanno lavoro per casa e cucina e non parlammo della bontà. 2 roselle sulle guance, più polpose degli arance, che profumo, che freschezza, questo è un quadro di bellezza. Con questa dote benedetta via, si nulla sposa lui, la sposo io. E stamattina si sono sposate, li ha benedetti il Signore curate. A mezzogiorno c'è stata la festa, 100 salsicce e 40 pollaste, e il brindisi per questo matrimonio l'ha fatto il sottoscritto Cicca Antonia. Vino vinella, frizzante e sincera, dice il proverbio dell'uomo danare. È meglio aver la dota miserella, ma sta abbracciata con una moglie bella.